Il giorno del Big Match Il giorno del Big Match Il giorno del Big Match Su due per l'impatto Mian da casa sua Si lotta sotto il tabellone del Ferrara a Chiara Stella La sua grinta E' il terzo pallo di Amici Partita dall'angolo di Biccaro Attenzione la sua zona di Biccaro E poi in piazza di Biccaro Contro Meisa, oltre la tripla provata di Biccaro Giù il cappello Signori Ancora Biccaro Di Biccaro La sua penetrazione Il tabellone e il canestro Il passaggio schiacciato per Biccaro Contro il batto Biccaro Va di Biccaro Si ferma Mokavero Ancora lui Mokavero A segno Niana Al resto il tiro Ottimo Ora che ho servito Mokavero contro Ben fatto Ancora Mokavero Canestro Di Spizzichini Piazza Gli stradica il pallone Dalle mani Kwame Van 49 a 44 Ferrara Piazza in attacco per l'Agrigento Mian dall'angolo La sua zona Mian Anzi 49 Ferrara 47 Fortitudo Piazza La stella Kwame Van Da tre Dalla lunghissima distanza A segno Mian Il tiro Forzato A segno Kwame Van Da tre Attenzione Da casa sua A segno Ancora lui Kwame Van Tutti pazzi Per l'Americano Dalla fortitudo Piazza bene Per Mokavero A segno Mense Perde il pallone Piazza in contropiede Attenzione Mian Da tre A segno Fabio Stella Palla fuori per Mian Da casa sua Signori Laurentiis Piazza Tiro forzato E poi c'è De Laurentiis Rimbalzo è suo Bottioni Contro Kwame Van Poi Mense Da tre Attenzione Tiro corto Rimbalzo Di Rino De Laurentiis A segno Dopo il time out A freddo Ancora lui De Laurentiis A segno Rino De Laurentiis A segno Cinque secondi Alessandro Piazza Contro Jennings Giovanatto Da tre Non va il capitano Rimbalzo Agrigento Chiarastella Di Viccaro Piazza Attenzione Fallo su Piazza Di Jennings Il rimbalzo Il rimbalzo Decisivo Attenzione Piazza Vince la fortitude Con il rimbalzo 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 Grazie.